Oh, da questa parte, bravo, bravo. E là, bravo. Ah, qua, sulla cacca di cavallo, bravo, sì.
Vediamo come reagiscono. Popolo di Cogorno, gioisci! Insomma, ci riproviamo. Siamo a Cogorno qua, sì, giusto? Stavate dormendo? Quasi? E allora, popolo di Cogorno, gioisci! Adesso sì, giungiamo a voi dai nostri inenarrabili viaggi in terre lontane, qui davanti ai vostri occhi per codesto banchetto a portare a voi alcune meraviglie che si celano dietro lo mondo antico e che noi portiamo qui. Meraviglie dello corpo sacro, dello equilibrio, ma soprattutto meraviglie dello fuoco. Di solito quando dico fuoco, il pubblico fa oh, di solito, però fa applauso, è diverso, lo proviamo. Le meraviglie dello fuoco! Il fuoco che ci dà lo cibo, che ci scalda negli inverni freddolosi. Ma prima mi presento, io sono Cartelar, saltigliere e giochi in banco e noi siamo l'associazione culturale Ianna Tampè, che di meglio non ce n'è. Ed ora vado a presentarvi il primo numero di oggi, il numero di equilibrismo con i rulli del nostro grande Giambello, il giocoliere più bello, più bello per i canoni medievali, insomma, noi siamo a passo coi tempi, quindi giusto, più bello del medioevo poteva essere anche più bello. Maria, cosa ci fai vedere Giambello con i rulli? Sì, perfetto, la musica è pronta. Signore e signori, le fiamme faremo danzare, il fuoco faremo roteare, se voi più forte potete acclamare.
Bene popolo, bene, bene, questo era un numero nuovo, un numero che abbiamo portato stasera, infatti la musica un po' se n'è andata un po' per i fatti suoi, ma c'era anche bisogno di concentrazione, quindi adesso smontiamo quello che abbiamo costruito per mostrare a voi le meraviglie del fuoco sacro. Cartamar e le sue dame del mistero, e poi quell'uomo alto, che ieri si arrampicava sugli alberi per ritrovare la sua fida Cleo, e quindi l'ha ritrovata. Questa notte di attesa, poi noi non sappiamo cosa succederà quando le torce si spegneranno, quando la gente andrà via, quando il conte si ritirerà nelle sue stanze con i suoi cani, con i suoi servitori, preparandosi alla grande giornata. Ed ora il fuoco, la via del fuoco, ci raccontano e ci fanno segnare. Si può cominciare, il fuoco attende.
Kazakhstan.